e una raccolta che si intitola Adriatica, sono degli inediti, è un portolano di un viaggio dall'Istria, anzi dalla Dalmazia a Trieste, un portolano di luoghi significativi, ma non solo paesaggistici o storici, ma anche del viaggio del mio senso del mare. Isole. Mi correte incontro in questa luce azzurra, teste verdi e fresche, di giovani bellezze, di purezze che qualcuno un giorno maltratterà. Se una terra è a forma di trappola che promette un golfo e tredisce in un canale, che tra costa e isola le basse nuvole spazzate su creste di sale, paiono galee in agguato, liburne o scocche, e la notizia è l'ennesimo naufragio di schiavi al largo delle coste, cosa si connette in questo apparente divario? Un'ombra dalle regioni interiori, dove le parole sono trascinate oltre, e la lingua non può dire sul punto di crescere, indefinita, impaurita, col peso sospeso di un'attesa di cose già state, un'ombra sospinge dal fondo un destino di coltelli e di rocce, di granchi negli occhi, di panni lavati di morti. Pietre lise e acqua trasparente possono così tanto che un tuffo di ragazzi dagli scalini rotti induce in un'illogica pena, come la giovinezza riflessa da una foto di famiglia. Che là si è rimasta la felicità, prima di nascere, nelle vite di altri, in un vero che sembra mancare a quest'ora non necessaria, dietro le finestre dell'ex locanda, definitivamente escluso in una luce di echi nel sole che declina, fino a questi spruzzi, a queste capriole, nella luca della mia barca ormeggiata all'inglese. Coi suoi miliardi di cellule, la baia deflagra nella luna e l'aria è così verde che potrebbero venire i cervi a bere l'acqua del mare con i loro passi d'erba e le anime di antichi uomini baciati nella selva, lacerati dai suoi denti di cane. Lì, al varco, tra il desiderio di poterlo dire e il disordine di parole pronte a scambiarsi un aiuto di memorie, dove vocali cave come grotte dell'atmo di giovani dormienti e consonanti protese, liturgici sessi si smarriscono dietro le cose irraggiungibili ad ogni tentativo, sempre più lontane, esiliate e sole. Disfacimento d'un grande palazzo, arriveranno fino alle tue terrazze le navi negriere, anche qui un pezzo di Mediterraneo dove la gente pensa solo al debito sovrano e vuole sicurezze. Dallo scioglimento delle tue vette svapora il varco al cuore dell'Europa e irrompono tristi turisti vogliosi di schiavi e letti solari. Anche sotto le tue acque l'ossario dei sacrificati fa da culla al continente. Da qui siete venuti, ripetono incessanti le labbra delle correnti, da queste rotte di avidità, vendette e belle donne che emanano l'odore putrefatto degli imperi, nati sopra fondali di antichi fatti, dove piangono le galee con gli occhi sfatti e le guance gonfie di madrepore e sogni. Dicono che sotto costa, di fronte alla punta di Promontore, dove le erbe selvatiche esalano l'anima, una vampa inusuale, arriva la tua insondabile metamorfosi, a una superficie vibrata come un lancio di coltelli, i tuoi aerei spari di fatti cannibali, all'attacco di sorprese bagnanti, cosa rivelano dal tuo corpo profondo? Quali inconcepibili sostanze avvelenano il quieto grembo delle tue acque, quali ribellioni si tramano contro di noi, violenti, quali inattese e giuste punizioni. Grazie.